E guarda la strada, non guardare in giro se c'è uno che ti saluta, capito? Chiaro? Yes. Mi concedi un po' di Peter Solberg oppure mi slegni? Non voglio fare come Irvonen che... Sarà meglio di no. Già partiamo, ieri andava a due, oggi non andava. Quella figa non la ce l'andate trovare. Un disastro. Oddio mamma. Tutto il gufo di Rocchi. Cambia, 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 50. Destra 5, acqua, occhio. In sinistra 3, lunga. Diventa 5, vai. In tieni, destra 6, 30. Attenzione, anticipa. In sinistra 2, dentro, 50. Giù, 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 pieno, pieno. Sul dosso, stai a destra. In tieni, in sinistra 6, piena. Stai a destra, sul dosso, 50. Occhio. Oh, vai. Attenzione, destra 2, scivola. Scivola tutto dentro, dentro, scivola. Vai, in sinistra 3, buona, 30. In sinistra 3, buona, 30. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, vai. Dosso, 50. Sinistra 3, 80. Destra 2, lunga. Non tagliare 100. Dosso, in sinistra 3, sì. Dosso, pieno, 100. Tieni, acceno sinistro. Intieni, acceno destro, 80. Attenzione, destra 2, butta fuori. Tutto dentro. 50. Dentro, dentro, sinistra 5, diventa 2. Dentro. Tieni, destra 5, lunga, 30. Anticipa tornante sinistro. Tieni, destra 3, lunga, lunga. 50. Destra 2, no, 30. Acceno sinistro. In destra, no, su dosso. Vai, in sinistra 2. Dentro, 50. Giù, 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 giù. Pieno, pieno. Sul dosso stai a destra. Intieni, sinistra 6, piena. Intieni, destra 6. 30. Destra 4, su dosso, 30. Destra 3, dentro. Intieni, sinistra 5. 50. Albivio, destra, leva. Non si scivola qui. Tieni, acceno destro lungo. Diventa 2, 50. Dentro, dentro, dentro. Ceno destro, sudosso, subito, sinistra 2. Dentro, dentro. Destra 2, no. In destra 2 diventa 6, lunga. Dentro, giù, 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 giù. Tiene, ceno sinistro, 30. Sinistra 2, 30. Tiene, ceno sinistro. In destra 4, attenzione, pietra, 100. Dorsso pieno, giù, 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 30. Sinistra 2, 50. Dentro. Stai a destra, sudosso, 50. Oh, c'ho. Oh, vai. Attenzione, destra 2, scivola. Scivola tutto dentro, dentro, scivola. Vai, in sinistra 3, buona, 30. Sinistra 2, no. 30. Destra 3, sudosso, buona, 50. Tieni, destra 6, 80. Vai, vai, vai. Sinistra 3. Attenzione, acceno destro con compressione. In sinistra 5, 30. Sinistra 2. Intornante destro. 50. Vai, vai, vai. Tieni, sinistra 6. Vai a cercare l'asciutto. Tieni, sinistra 6. In destra 3 case. Vai, vai, vai. In tieni, tieno sinistro, 50. Sinistra 4 lunga, chiude 2, butta fuori. In sinistra 2, sì. In tieni, destra 2, più, 50. Tieni, sinistra 6, sudosso, 30. Vai, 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 vai. Destra 2, scivola. Attenzione, sinistra 2, non tagliare l'asfalto. Stai fuori. Tieni, sinistra 5, lunga, giù, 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 tutto. In tieni, a seno destro, 30. Stai a destra per Bivio. Tornante destro. 50. Tieni, sinistra 6, giù, giù. 50. Occhi a destra 5, acqua. Attenzione, sinistra 3, lunga. Scappa. Diventa 5, vai. In tieni, destra 6, 30. Giù tutta, giù tutta. Attenzione, anticipa Bivio. Sinistra, terra. 50. Destra 3, lunga, lunga. Chiude la fine. Vai, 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 vai. Giù, giù, in sinistra 2, dentro. Tieni, a seno sinistro. 50. A seno destro. In a seno sinistro. Su Guado. Vai, in a seno destro. In sinistra 3, sudosso. 30. Sinistra 3. In destra 3, no. In a seno sinistro. 80. Sfiera destra. 50. Tieni, a seno sinistro. 50. Attenzione, a destra 2. Dentro, dentro. In sinistra 2. Agganciati. Tieni, a seno destro. In sinistra 4, no. 50. Destra 3. In anticipa, tornantino sinistro. Dentro. Destra 3, sudosso. 50. Dentro, dentro. Vai, vai. A seno destro. In sinistra 3. In tieni. A seno destro. In attenzione. Destra 3. In a seno sinistro. Metti 2. In tieni. Destra 6. 50. Tieni. A seno sinistro. 80. Attenzione, a destra 4 doppia. Chiude un po' la seconda. In sinistra 3. Metti 3 qui. Questa è buona. Destra 2. Anticipa, tornantino sinistro. Un po' come sbrusa ancora. Un po'. Vai. Tieni, tirano destra sudosso. 50. Vai. Destra 2. Lunga, lunga. Dentro. 30. Sinistra 2. Lunga. 30. Attenzione. Destra 3 sta esterno. Cunetta. In tieni. Destra 5. Sudosso non tagliare cemento. Vai. In destra 3. 30. Sinistra 3. 50. Vai giù. A seno destro. In sinistra 2. No. No. Destra 2. Lunga, lunga. Dentro. Tieni. Sinistra 6. Lunga. Vai, vai, vai. In destra 4. 50. Vai, che buona. Vai, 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 vai. 50. Giù. Destra 2. Lunga, lunga. Dentro. Tieni. Accenno. Sinistro. Vai, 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 vai. 50. Giù tutta. Tornantino sinistro. 50. Destra 3. Sudosso non tagliare. Tiene. C'è lo sinistro. In destra 2. In destra 2. In tieni. Sinistra 3. No. In destra 2. No. In sinistra 2. No. In tieni. Destra 5. Sudosso. Vai. Tieni. Sinistra 6. Lunga. C'è un 50. Giù tutta. Giù tutta. Stacca le piante. Attenzione. Tornante destro. 50. Tiene. Ceno sinistro. In tieni. Ceno destro. Lungo. 150. Vai. Sinistra 3. Sudosso. 50. Sinistra 2. Dentro. Dentro. Agganciati. In sinistra 2. In tieni. Destra 5. Lunga. Chiude. 2. Dentro. In sinistra 3. 50. Tieni. In sinistra 4. Vai. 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 Giù. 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 In destra 2. Dentro. Tieni. In sinistra 6. Lunga. 50. Destra 4. Lunga. 30. In destra 2. Dentro. 100. Sinistra 3. Lunga. 50. Sinistra 3. Sì. In tieni. Destra 3. Dentro. Tieni. Sinistra 6. 200. Giù. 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 All'osso. Tieni. Accenno sinistro. 50. Sinistra 6. 200. Al dosso. Sinistra 6. 30. Tieni. Accenno sinistro. 100. Tieni. Accenno sinistro. 100. Tieni. Accenno sinistro. 150. Giù. Giù. All'osso. Stack. Scicante. Destra. Doppia. Tieni. Cienno destro. Sudosso. Vai. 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 In tieni. Sinistra 4. In destra 5. Giù. Giù. In tieni. Cienno sinistro. Sudosso. 50. Attenzione. Cienno sinistro. Il tornantino destro. Stai largo per tornantone sinistro. 30. Torrantino destro. Cunetta. In sinistra 2. Cancellino. 30. Salto. Destra 2. Più. In sinistra doppia. Cancellino in uscita. 30. Tornantone destro. In tornantone sinistro. In destra 2. Più. Vai. Che buono. Dentro. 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 Cattivo. Giù. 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 Mi ha migliorato? Sì. Sette secondi. Sette secondi. Sette secondi. Sette secondi. Grazie.